ciao ragazzi nuovo video sono venuto in questo bel posto perché oggi non ce la facevo più stare a lavorare spazzolo non è Always down and ready to ride One by one, billion by billion Can hold it up half the sky Raise your hand if you're ready and willing If you know it's time Time for a long time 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 for a long time Time for a long time Whether you're ready or not Time for a long time Rain free of history The train is racing straight ahead No man can do like I can I'm the queen of the land Haters gonna hate Won't be starting now Shoot me down but I'll rise again I'm laying down the law and you've been sued One by one, billion by billion Can hold it up half the sky Raise your hand if you're ready and willing If you know it's time Time for a long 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 time Grazie a tutti. Sottiglietta con il suo tappo d'alluminio. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non mi ricordo più dove era. Non era niente. E quando questo accade io mi faccio un bel giro e anche se non trovo niente, guardate che roba cosa ho trovato. In realtà, guarda. Aspetta, guarda. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sono spostati. Sì, un 5 centesimi. Spig. Massacrato. Sono stanco, ragazzi. Sì, sono stanco. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. gli iscritti nuovi. Vi ringrazio. Vi ringrazio. Continuatevi a iscrivervi. Lasciatevi anche un bel like nel caso il video fosse di vostro piacimento. e poi devo dire ancora. La so, devo mollare tutto perché devo andare a filiare i capelli. Devo farmi ancora più forti. E poi ho una vista dell'ermatologo. Quindi... Quindi ciao. E vi dico anche questo. Oggi vi ho visto solo della mattina. Credo che la maggior parte della gente vada bene lo stesso. Anche se è una bella percentuale. Magari vuole vedere solo ritrovamenti. Però il canale è gratuito. Quindi non è che vi faccio pagare dei soldi per vedere della merda. Ciao ragazzi.